Sì non l'ho mica sentita questa foto ragazzi foto siamo qua le bici non l'ho non l'ho Grazie a tutti. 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 Salita verso Monte Pagano, la cima. Grazie a tutti. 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 E' qua è dove siamo fermati prima. Grazie a tutti. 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 . Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vallo sei Marcello? Sì, il rumore è staccato Qua, devo stare attento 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 Questa är ett e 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 nistra vai scendiamo e dove siamo saliti stamattina qua eh e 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